Salve a tutti ragazzi e benvenuti in questo nuovo video di Siluri a Topwater a Rana Dunque ragazzi per un prossimo episodio di Siluri lasciate tanti like Lasciatene oltre 120 e il prima possibile vi farà uscire un nuovo episodio di spinning al Siluro Dunque ragazzi lasciate like, condividetevi, iscrivetevi al canale se non siete ancora iscritti Dunque direi via con la sigla Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Ok Grazie a tutti Porca merda Merda Nooo si è slamato Bello che mi ero girato sento pum sento la botta in canna ferro e che cazzo Cazzo ma è bello che l'ho sentito in canna Che non contavo tanto io sto lancio invece però questo dio botte in canna ferro e niente porca troia preso mi ha rimangiato stavo guardando te ma vaffanculo ancora sento pum lo sento si molla io guardo te mi giro ferro no è sempre sullo stesso posto no è sempre lo stesso che gli da no è sempre sullo stesso posto ho lasciato fermo ben sicuro è piccolino si è piccolino questo è piccolino ecco qua boom baby è piccolino penso che sia il tuo di ieri hai ferrato troppo presto mi hai dato sempre quando l'ho preso ti lascio la testata in giro basta pensai mai che capita molto spesso ce l'ho ho mangiato si non me ne sono neanche accorto me l'ha presa ce l'ho eh che bello oh non mi sono accorto ho sentito tirare le testate non capivo pensavo fosse la cannella attaccata invece lui l'ha presa allora vai in macchina vai in macchina prendi il guadino ti ho detto come fare ieri si è aperta piccolino non ho neanche sentito lo splash ma va questo è piccolino piccolino dai neanche un metro forse cioè io non ho neanche sentito il splash inizavo a recuperare pensando che fosse attaccata l'esca alla cannella invece era questo silurotto che se l'era mangiata che è anche bello cicciotto tra l'altro adesso prendiamo il guadino e lo tiriamo su guardate un po' c'è un po' di luce così vedete meglio eccolo qua eccolo là un altro silurotto quello perfetto praticamente in gola dai curi curi che sei qua che il te spetta è come quello da ieri comunque è culo io l'ho sentito l'ho sentito in canne è masso uno tu quando lo stai portando qua eccolo è masso qualcosa preso piccolino ma è nano questo avevo visto che si era mosso guarda è nano ci ho capito ma glielo è andato sette volte è un 40 centimetri questo un piccolino guardate qua che piccolino ho visto il movimento gli ho lanciato boom sentito l'ho mangiato ho aspettato ferrata guardate che piccolino è un baby eccoli qua uno dopo l'altro i due silurotti che hanno mangiato la mia rana belli i ciccioni questi mangiano come dei di tori pure quello piccolino affamatissimo però sono un pochino più grande in effetti guardate che piccolo sarà un 50-60 centimetri circa invece questo è già un po' più carino è come una mia gamba praticamente guardate qua due fratellini praticamente cioè glielo potrei mettere in bocca da quanto è piccolo in the air i want you to jump jump like you tryna get stuck in the uh in the air